rinnovato dal liceo e l'approccio è stato abbastanza particolare, cioè la sensazione è stata di grandissima noia. Quando ho ripreso la lettura di questo testo all'università, preparando l'esame di storia del teatro, la sensazione è stata di inquietudine. Quando l'ho riletto da grande, da studiosa, quando ho avuto modo di vedere nel 2016 la regia di Carlo Cercello con Emma Villa che interpretava Fedra a Siracusa, ho avuto una folgorazione. Quindi l'approccio con questo autore, con i testi di questo autore, non è facile, soprattutto per i giovani studiosi e per gli studenti. La scena che andremo a vedere è parallela e simile a quella di Racine, il confronto tra la matrigna, Fedra, e il figliastro, Ippolito. Fedra rivela questo male, questo morbo che la sta divorando all'interno. Seneca utilizza una parola ben precisa, centinaia di volte nel testo latino, furor, che poi vedremo tutto. Riuscivate a sentirmi prima? Chi mi riporta al dolore? Chi le riaccende nel mio cuore queste vampe crudeli? Era bello non sentire più nulla. Perché lo rifiuti, il dolce dono della luce? Coraggio, anima mia, tenta. Fa tutto quello che hai ordinato e siano audaci le tue parole. Una preghiera timida e un invito al rifiuto. Sono troppo avanti ormai, sulla strada del male e tardi per il pudore. Già è nato in me l'amore colpevole. Se vado avanti, forse riuscirò a nasconderla, la mia colpa. Sotto le fiaccole nuziali, il delitto, se ha successo, diventa una buona azione, qualche volta. Su, su, cominciamo, anima mia. Ascoltami in segreto. Solo un minuto, ti prego. Se hai compagni con te, mandali via. Ecco, siamo al sicuro da ogni discrezione. Non mi escono più le parole. Una grande forza respira, una più grande le soffoca. Oh, dei, mi siete testimoni. Questo che io voglio, non lo voglio. Cerca di dire qualcosa e il tuo animo non riesce. Parlano, parlano i piccoli dolori, ma quelli grandi sono muti. Confida le tue pene alle mie orecchie, madre. Madre? È troppo superbo questo nome, troppo solenne. Chiede un nome più umile, il mio sentimento. Chiamami sorella, Ippolito. Oppure schiava. Schiava è meglio, sì. Ti servirò in tutto, dappertutto. Se tu mi ordinassi di andare in mezzo alle nevi, non esiterei io a scalare i giochi nevosi del Pindo. Le fiamme, le schiere nemiche, se tu me lo chiedessi, io le sfiderei, offrendo il mio petto senza esitare alle spade sguainate. Tienilo tu, lo scettro che mi fu affidato, e prendimi come schiava. È giusto che tu comandi, che io obbedisca. Non è compito per una donna difendere il regno di un uomo. Sta a te, che sei nel fiore della giovinezza, reggere da forte lo scettro di tuo padre. Accoglila tra le tue braccia, stringila, proteggila questa schiava che ti supplica. Abbi pietà di una vedova. Signore Dio, via questo presagio. Mio padre ritornerà presto, sano e salvo. Il signore del regno silenzioso, dell'inflessibile stige, mai l'ha concessa a chi ha lasciato la terra la via del ritorno. La concederà a chi vuole rapire la sua sposa. Forse anche Plutone è indulgente verso l'amore. Gli dèi, nella loro giustizia, faranno sì che ritorni. E
mentre rimane incerto se il Dio accoglierà il nostro voto, avrò cura dei miei fratelli con tutto il mio affetto. Quanto a te farò sì che non ti senta vedova. Farò le veci di mio padre. Oh, credi la speranza di chi ama ingannevole amore. Ho detto abbastanza. No, insisti, supplica, esaudisci le per pietà, le preghiere di un cuore che non trovo. Che male è questo? Un male? No, tu non puoi crederlo, che possa colpire una matrigna. La tua voce è esitante, dici cose ambigue. Parla chiaro. Un fuoco, un delirio brucia questo folle cuore. Divampa nel midollo delle ossa, scorre per le vene, si ingiù nel ventre. Il fuoco, un desiderio nascosto come fiamma che di trave in trave si propaga. Questo delirio d'amore è per Teseo ed è casto, non è vero? Sì, sì, Ippolito. Io lo amo, il volto di Teseo. Il volto della sua adolescenza. Una peluria velava le sue guance pure. Acnosso allora sfidò il labirinto del mostro e svolse il lungo filo per segnarsi la via tra i meandri. Era splendente di bellezza. Un nastro stringeva i suoi capelli. Il pudore gli arrossava il tenero viso, ma erano forti i muscoli nelle sue braccia gentili. Era il volto della tua Diana o del mio Apollo. No, era il tuo volto. Sì, era così. Era così quando la sua nemica Arianna ne fu presa. Così levava la testa. In te riluce una bellezza più ruvida. C'è tutto tuo padre in te, ma c'è anche in eguale misura la bellezza fiera di tua madre. Nel tuo viso di greco appare la rudezza dell'uscita. Se tu fossi sbarcato a Creta con tuo padre, l'avrebbe filato per te, Arianna, il suo filo. Oh, sorella, sorella mia, ovunque tu sia nel cielo stellato, io ti invoco per una causa che fu la tua. Ci ha sedotto una famiglia sola, noi due. Te il padre, me il figlio. Vedi qui in ginocchio a supplicarti. C'è l'erede di una stirpe regale. Ero pura, innocente, senza macchia, per te. Per te solo sono diventata diversa. Mi abbasso a supplicarti io, ma con una certezza. Questo giorno metterà fine al mio dolore. O alla mia vita. Abbi pietà di una donna che ama. Dio degli dei! E tu puoi ascoltare, puoi guardare questo, tu? Il cielo resta sereno. Che cosa aspetti a scagliare la folgore con la tua mano spietata? Precipiti il cielo sconvolto. Nasconda la luce del giorno con nuvole nere e le stelle volte all'indietro. Fuggano per traverse vie. E tu, sole raggiante, signore del cielo, tu puoi guardarla l'infamia della tua stirpe. Sprofondala la luce e sparisci nelle tenebre. Perché non colpisce la tua destra? Perché, signore degli dei e degli uomini, il mondo non brucia della tua folgore tripunte? Tuona contro di me, trafiggimi, inceneriscimi con la tua fiamma più veloce. Sono colpevole io, merito di morire, è me che ama la mia matrigna. Sono capace di un adulterio io, solo io ti sembro facile, materia per un delitto così, è questo il premio di una vita austera. Tu superi in infamia tutta la razza delle donne. Tu hai tentato qualcosa di più turpe che quella genitrice di mostri. Tu sei peggio di lei. Si macchiò soltanto di un adulterio lei e nascose a lungo il suo delitto, sicché la tradì la forma mostruosa del figlio. Tu sei nata dallo stesso ventre. Felici, felici voi con l'odio o l'inganno. L'odio e l'inganno vi ha bruciato, distrutto, gettato nella morte. Il figlio, padre,
La mia sinistra, ecco, stringe i suoi capelli e io le torco indietro questa testa impudica. No, non fu mai versato più giustamente il sangue sul tuo altare, Dea dell'Arco. Ippolito, stai esaudendo il mio voto. Tu guarisci la mia follia. Non speravo tanto io morire per tua mano, salvando il mio pudore. Vattene e vivi. Non avrai nulla da me. Via dal mio questo fianco, questa spada che si è contaminata. Chi potrà purificarmi? Il Tannin, forse. La palude neotide che si versa nel ponto con le sue barbare onde. No, nemmeno lui, con tutte le sue acque, potrebbe lavare questa macchia, il signore del mare. Oh, foreste,